ciao ciao a tutti benvenuti nel mio canale o bentornati nel mio canale oggi come avete letto dal titolo faremo la reaction del nuovo singolo dei baby six stay young del nuovo retec album hanno fatto perché quello di prima la title track di prima salute non aveva preso quasi tanto e speriamo che questo fa sia migliore di questa volta di prima da quello che ascoltato dall'album sempre davanti ma molto carina quindi diamogli una chance che hanno sempre fatto canzoni belle ma leggermente del uto saluto però loro non deludono mai quindi ci vediamo passiamo subito prima volta che non ci vediamo passiamo subito Wow, appunto ammigure da di stata qua di bena. Nice Yeah, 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 yeah I can't make it right Jumani, fight, fight Dara가지 않고 Nascondos a darajin dai to We, oh Que곳에서 꽃이 피로 노래 부를 거야 We just drove around We, oh, we, oh We, oh, we, oh Nascondos a 길을 걷 길을 걷는 사람들은 먼지처럼 da buioge The, oh, it's my God Bella lojas French run Grazie a tutti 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 Grazie a tutti